Musica Non hai bisogno di truccarti Come scusa? Ho detto non hai bisogno di truccarti Io... Che cosa è stato? Dei morti che conoscevi Scusa tesoro Ce l'hai del vino Tu hai avuto incubi assordi da quel giorno Devi riuscire ad addormentarti per avere incubi Dimmi di tuo fratello Lui... Mi faceva sempre ridere Ora che sentimento provi? Io provo... Rabbia Tu hai vissuto un'esperienza orribile che non dovrebbe mai capitare a nessuno Puoi restare finchè non mi addormento La vita è dura Hai ragione La vita è una confusione Io non sento più niente A che stai pensando? Non lo posso dire Fa finta che devi morire domani E se poi morissi triste per non aver detto quello che volevi dire Non può essere accaduto per niente Non lo permetteremo Le spalle Non puoi farlo senza alzare le spalle Ho capito Ho capito